La 64esima edizione del Festival di Sanremo 2014 lo vince dunque Arisa con la canzone Controvento, composta da Giuseppe Anastasi. Per la cantante questa vittoria è il coronamento e la conferma della sua popolarità dopo altri successi presentati al festival negli anni scorsi, a partire da Sincerità, brano che l'ha lanciata nel mondo dello spettacolo. A sorpresa Francesco Renga, che era indicato come favorito per la vittoria finale e che aveva il primo posto nella classifica del televoto, non è riuscito ad entrare neanche tra i primi finalisti. Ricordo inoltre che Riccardo Sinigaglia è stato squalificato ieri per aver edito in anticipo la sua canzone Prima di andare via. L'ultima serata di Sanremo 2014 ha visto la presenza del comico Maurizio Crozza, scatenato in un monologo a difesa della qualità del nostro bistrattato paese rispetto al resto d'Europa e nella imitazione satira del neo premier Matteo Renzi. Nel finale Arisa ha sconfitto Rafael Gualazzi and the Bloody Beetroots con la canzone Liberi o no, e l'ottimo Renzo Rubino che ha cantato Ora.